vede perfettamente onne salute chi la mia donna tra le donne vede quelle che vanno con lei son tenute di bella grazia dio render mercede e sua bieltate di tanta vertute che nulla invidia all'altra ne procede anzi le faccia andar seco vestute di gentilezza d'amore e di fede la vista sua fa onne cosa umile e non fa sola se parer piacente ma ciascuna per lei riceve onore ed è negli atti suoi tanto gentile che nessuna si può recare a mente che non sospiri in dolcezza d'amore grazie a tutti